L'arretrato Pink Floyd Dance, parte piano Plismenna, parte piano Parnasofont. Tre cavalli sulla stessa linea, dall'esterno Platino Jetta incontra l'opposizione di Pablito BF e Princess of Brown. Princess che cerca la rivalsa interna all'imbocco della prima curva, micidia dello strappo 13 e 9. Platino Jetta che dall'esterno riesce a scivolare al comando non senza spesa. In seconda posizione Princess of Brown, rinviene Pissarroferm che confina a largo Pablito BF dopo 400 metri in 29 e mezzo. Davanti alle tribune Platino Jetta a battistrada nei confronti di Pablito BF a largo e Princess of Brown di dentro. Poi Pissarroferm, Pink Floyd Dance, per linea esterne Plismen, sopravanza Parnasofont alla retroguardia Penelope Lux. 600 in 44 e 1, tutto sommato tranquilli per Platino Jetta che affronta in vantaggio la seconda piegata. Pablito BF si industria sempre a lato di Princess of Brown, 15 e 8 in piegata, un minuto spaccato il mezzo miglio, da 1 e 15 si viaggia. Per ultimo rettilineo con Platino in vantaggio, Pablito che sopravanza Princess of Brown viene via. Parnasofont dal fondo del gruppo tenta la risalida in terza corsia al lato di Pissarroferm che lo anticipa dopo il chilometro. Con uno 15 e 7, Pablito ritorna alla carica, 400 dal palo, sopravanza Platino Jetta con un paletto in 15. Pablito BF che è preponderante a 300 dalla conclusione, passa su Platino Jetta a largo, Pablito BF senza spazio Princess of Brown, a centro pista Pink Floyd Dance che si mette in moto, 150 e si viene a casa, Pablito in vantaggio, 3 e mezza avanti a Pissarroferm, finisce bene Pink Floyd Dance, Pablito BF se le guadagna da tutta, dal primo all'ultimo metro vince su Pink Floyd Dance e al terzo posto Pissarroferm. Uno 59 e 9, 29 e 1 la chiusa, 59 e 9 gli ultimi 8, uno 14 e 9, la media al chilometro, 1200 metri, aree in faccia per mettere a tacere Platino Jetta, passare in scioltezza e difendersi facilmente in retta ad arrivo, la guida di Antonio Convertini, il training e i colori di Vito Rizzello, Pablito BF che ormai non smette più di stupire, vince nettamente, due lunghezze buone su Pink Floyd Dance, terzo Pissarroferm, 6-5-2 l'arrivo della quarta.